Siamo già arrivati all'Immacolata, la festa che dà il rush il Natale e il fine anno. Non so voi, ma mi sembra di vedere un Natale un po' sottotono, almeno dal punto di vista esteriore, di quelle che forse una volta erano i colori, i fasti, le luci di questa festa, che adesso è un po' sottotono. Ma l'importante è che sottotono non ci siamo noi, anche se non c'è l'esteriorità, riusciamo a trascorrere un periodo natalizio, un fine anno, soprattutto in serenità familiare e con gli amici, e poi insomma se ci sono meno luminari e meno scintille non è questo l'importante. Ancora una volta siete con Televideo Agrigento, LCN 92, per voi c'è Target, il vostro talk show settimanale che seguite in tutta la Sicilia e parte della Calabria meridionale sul digitale terrestre, come dicevo LCN 92, e poi naturalmente grazie allo streaming sul nostro sito www.televideoagrigento.tv anche in tutto il mondo. C'è una finestra dedicata che vi permette di vedere questa puntata, ma anche le altre negli orari che più preferite, perché oltre allo streaming poi viene inserito nel contesto del nostro palinsesto sulla nostra pagina internet, e che naturalmente dà la possibilità a quanti magari non riescono a farlo negli orari di trasmissione, mercoledì in prima serata e poi a seguire gli altri giorni in orari differenti, di potersi insomma così informare su quello che Target propone ogni settimana. E anche questa volta devo dire che abbiamo degli ospiti interessanti, parleremo di argomenti importanti, di scuola, di club service, di poeti, di scrittori, e abbiamo anche chiamiamolo così, un mestiere un po' particolare che forse pochi di noi sapevano l'esistenza. Passo subito allora a presentare gli ospiti della puntata, iniziando dalla mia sinistra. Lui si chiama Carmelo Portera, è un poeta, e parleremo del suo ultimo lavoro e di questo essere stato inserito in un contesto di poesie in un libro, in un volumetto abbastanza interessante. Poi parleremo anche di scuola e non solo con Gina Casà, lei è la dirigente dell'Istituto Gallo, e assieme la docente referente, la professoressa Carmen Insalaco. Dicevamo associazionismo e club service, il Lions Club Agrigento Chiaramonte, con noi il presidente Enrico Fiorella. Dicevo di questa professione un po' sconosciuta, nuova, o comunque che io insomma la intendevo magari forse in un altro modo, pensando soltanto a un aspetto, solo un aspetto della psicologia. Lei è una coach, una mental trainer, si chiama Luana Landolina. Gradito ritorno a Target e anche per il collega giornalista, nonché scrittore e ricercatore storico Calogero Conigliaro. Avremo anche gli ospiti musicali, sono dei ragazzi dell'Istituto Gallo, ma li conosceremo in seguito. Allora, soltanto una battuta, mental trainer, un coach, quindi cos'è? Un allenatore che ci fa sviluppare la mente, magari cercando di farci fare delle cose che abbiamo dentro e che non riusciamo a farle? Esattamente, sì. Il mental coach o mental trainer è proprio quella figura che aiuta, esattamente come ha detto, a sviluppare le capacità che già abbiamo e che magari non riusciamo a tirar fuori, per cui abbiamo bisogno di una guida. Io nello specifico aiuto proprio le persone a sviluppare le proprie capacità per superare le resistenze e raggiungere gli obiettivi desiderati. Socrate magari aveva l'arte della maieutica, no? Nel esatto, saper tirare fuori le cose che uno aveva dentro. Esatto, infatti mi piace pensare al coaching come proprio un'arte maieutica, perché non sono, io diciamo, come dico sempre, non do consigli, semplicemente aiuto le persone a tirar fuori quello che hanno dentro, a sviluppare una professione nuova? È una professione nuova in Italia, relativamente nuova, diciamo che negli ultimi 20 anni si è sviluppata di più,
In Sicilia, ad essere sincera, nella provincia sono, diciamo, probabilmente tra l'unica o tra i primi comunque, quindi io parto tra l'altro dal linguaggio per aiutare ad allenare la mente. Bene, approfondiremo allora questo aspetto, anche se Calogero Conigliaro forse avrebbe bisogno di un coach al contrario, cioè di quello che frena le sue idee, perché ne ha tante che escono fuori da tutti i pori. Calogero. Ma insomma, diciamo, basta averne poche ma buone, alla fin dei conti le idee, soprattutto per i momenti che vanno, l'importante è portarli avanti. Il tuo chiodo fisso è la ricerca storica. Ma non solo la ricerca storica, come giustamente detto tu, siamo colleghi, ci occupiamo un po' di tutto quello che avviene, però io penso che è bene che oggi nelle varie professioni ci sia una specializzazione. Io mi sono occupato della ricostruzione storica della seconda guerra mondiale in Sicilia, e adesso finalmente è uscito questo libro, I corsari del Terzo Reich e i segreti di Aschi, che fra l'altro ha lo zampino di Andrea Camilleri, che ha scritto un suo personale ricordo nel testo, e che è veramente la terra di Pirandello, perché l'uomo che ha scritto i bellissimi gialli, questa volta è lui stesso dentro un giallo, perché alla fine io mi occupo anche di uno dei più importanti misteri della seconda guerra mondiale, che è il sabotaggio della base di Porto Empedocle prima dell'arrivo degli americani. Bene, approfondiremo anche questo argomento. Dicevamo club service, insomma il Lions è un po', diciamo, il più esteso, ma comunque in tutto il mondo è sicuramente quello che ha tantissimi presidi, anche ad Agrigento, che si chiama Chiaramonte. Presidente Fiorella. Sì, ha detto bene, noi siamo l'associazione internazionale umanitaria più grande del mondo, sotto forma di club. Siamo fra uomini e donne più di 1,5 milioni, quasi 1,5 milioni di Lions. Operiamo in 200 aree, quindi 200 paesi in tutto il mondo, più di 46.000 club. Quindi un leone che ruggisce già abbastanza forte, no? Abbastanza. Quest'anno poi ricorre anche il nostro centenario, infatti il Lions Club nasce nel 1917 in America, quindi siamo nel pieni festeggiamenti dei nostri quindi primi diciamo un impegno importante di per il suo anno di presidenza. Sì, un anno a cavallo mi sembra che voi fate sempre, no? Sì, da noi la carica è durata di un anno, gli annuali, quindi ruotiamo annualmente. Che non è un anno solare, no? No. Da noi l'anno inizia il 1° di luglio e si conclude il 30 di giugno. Bene, parleremo di alcune iniziative che avete già fatto e altre che sono già pronte e in proposta. Sì. Parlavamo poi della scuola, l'istituto Gallo, che è un istituto alberghiero in tutte le sue forme, dirigente, sì, quindi accoglienza. Sì, Agrigento, accoglienza turistica, sale vendita, in tutte le sue, diciamo, direzioni del mestiere dell'enogastronomia. E poi c'è anche un'appendice a Porto Empedocle, che è il nautico, è un istituto tecnico, è molto giovane, del 3° anno questo che noi abbiamo il nautico. Noi puntiamo molto anche sul nautico, in quanto Porto Empedocle è la sede deputata, perché c'è, diciamo, le navi, c'è un porto, c'è tutto, pertanto i ragazzi possono avere più facilità a trovare anche lavoro. Perché è già stato, insomma, recepito, i ragazzi sono iscritti? Sì, i ragazzi sono iscritti, noi oggi abbiamo 5 classi. Abbiamo 2 prime, 2 seconde e una terza, significa che già dal primo anno, che avevamo solo una prima, abbiamo, diciamo, raddoppiato 2 classi in un momento, diciamo, che ci sono poche nascite. Lei meglio di me sa che in Italia siamo forse, quindi ci hanno messo un decremento delle iscrizioni, ad un decremento, diciamo, il nautico è riuscito ad avere una sua, diciamo, un suo attecchimento nella città di Porto Empedocle, al di là che poi noi come alberghiera ad Agrigento è pure una scuola molto giovane, perché prima il Gallo era un commerciale
con la riforma i commerciali sono andati agli istituti tecnici, pertanto come istituto professionale siamo un alberghiero che, diciamo, nella città di Agrigento, che è una città a forte vocazione turistica, trova, diciamo, la sua espressione massima anche nella scuola. Bene, con lei, diciamo, c'è la professoressa Carmen Insalaco, che è la docente referente, ma oggi ci parlerà di musica. Che c'entra l'alberghiero con la musica, professoressa? Sì, sembra in effetti una cosa contrastante, ma in realtà anche nella musica come nella cucina la creatività è fondamentale, per cui i nostri ragazzi li abbiamo definiti degli artisti a 360 gradi, cioè abbiamo preferito non limitarli solamente al settore della cucina, che per carità è il loro indirizzo fondamentale e sarà sicuramente parte del loro, sicuramente sarà il loro avvenire, ma avendo scoperto per puro caso, grazie ad un progetto che si chiama appunto progetto Rosa Balistreri, sono dei talenti già sono dei talenti in erba, di conseguenza abbiamo preferito, insomma, incrementare e scoprire, se vuole, questo talento. Chiamiamolo progetto extracurriculare, allora. Un progetto extracurriculare, sì, che è nato perché le scuole sono state invitate, tutte le scuole di Agrigento, a partecipare a questo progetto che si chiama appunto, è intitolato alla grande cantautrice siciliana Rosa Balistreri, e per questo motivo i ragazzi hanno l'icatese per andare... Il campanilismo, diciamo. Per esattezza. Lo diciamo, è giusto definirla così. E quindi i ragazzi si sono cimentati in un spettacolo, hanno messo su una band in pochissimo tempo. Ne parliamo dopo della band, l'importante è sapere, insomma, che cosa c'entrava la musica con l'alberghiero. Conosciamo anche l'ultimo nostro ospite, Carmelo Portera, è un poeta, devo dire, apprezzatissimo e cliccatissimo sui social, praticamente le sue poesie sono molto molto apprezzate. Hai avuto anche la possibilità, dopo aver vinto un concorso, di essere inserito in un contesto, cioè in una raccolta di poesie di diversi poeti. Come è nata questa avventura, Carmelo? Praticamente ho sempre scritto io, ma non mi sono mai interessato a partecipare a concorsi, a cose. Una volta sola nella mia vita ho deciso di fare questa cosa. Ho passato la selezione, la casa editrice ha deciso di mettermi insieme a questo libro con altri 10 poeti, sono il quarto, in questa raccolta, e di farla, queste poesie, farle dire da loro, dai poeti, dagli attori della quindi oltre a un discorso cartaceo c'è anche la voce, ci hanno prestato la loro voce per recitare le poesie. Loro usano così, che appartiene a questa casa editrice, e mettono i suoi attori a recitare le poesie. Ma come nasce Carmelo Portera poeta? Dicevi che scrivi da tanto tempo. Sì, scrivo da tanto tempo, però come tutti i ragazzi scrivo le poesie, le facevo leggere a casa a qualcuno, ma non c'erano i social, non c'era niente, non interessava niente a nessuno. Con gli amici si parlava d'altro, non di poesie, ma io la sera scrivevo sempre. Infatti poesie di 10 anni fa, ora sono alla ribalta, anche di 15 anni addietro, sono alla ribalta. C'è un filone specifico che segui o è in relazione a quella che è la tua spontaneità? No, sono un poeta poliedrico, però mi baso molto sull'amore, scrivo poesie sull'amore a 360 gradi, e quindi mi trovo sempre in questa posizione, mi sono trovato sempre, però scrivo poesie di qualsiasi tipo. Ma è un amore positivo o un amore contrastato e infelice? No, di solito è sempre un amore positivo, ma siccome scrivo la realtà, tutti mi dicono quando scrivo una poesia, ma sei tu, non sono io sono fortunatamente innamorato di mia moglie, e quindi questo problema non esiste, però la poesia è come quando una bella canzone che due si lasciano, o stanno bene o tornano assieme. E uno mi telefona e mi dice: ma hai problemi con tua moglie? No, non c'ho problemi con nessuno. L'ispirazione è stata questa? Non sono io, scrivo la poesia, ma interpreto le cose degli altri. Non è una cosa autobiografica. Sì, sono pure che appartiene a... Ci sono tante poesie, la mia musa ispiratrice è mia moglie, tante poesie scritte a mia moglie, ma tante poesie le scrivo a persone.
Alcuni me lo chiedono, non l'ho mai fatto, l'ho fatto soltanto una volta. Cosa, una poesia su richiesta? Sì, una poesia su richiesta a una persona che mi telefonava più volte e mi diceva: guarda, ho avuto una vita abbastanza triste, signora, non posso telefonare, fare poesia a tutte le persone che mi... Poi era una persona che stava in Olanda e mi diceva, dice, mi è morto mio figlio e mi sono, dice, attaccato a mia nipote. Ti ho detto di sì, posso passare un mese, ho scritto questa poesia. Questa poesia in relazione a quello che sì, lei è quello che praticamente si chiama Faila, questa poesia. Si sono attaccato a questa nipote e ho scritto la poesia di questa famiglia, di questa nipote, e loro di questa poesia ora sono felici, ne vanno fieri. A me mi ha fatto un sacco di successo questa poesia, l'ho scritto per loro. Sì, ma è cliccatissimo, guarda, se voi andate su Facebook, mettete Carmelo Portera poeta, troverete veramente tantissimi like e molte persone che ascoltano. Le mie poesie sono nate su YouTube ci sono le mie poesie, ce n'è tante, principalmente sono 7 le più gettonate, dalle quali c'è poesie che parlo della mia nipotina, parlo della vita in genere. Certe volte mi ribello pure a questa vita un pochettino ostile, e così nasce Carmelo Portera. Bene, anzi a proposito, vogliamo proprio vedere subito, lo dicevamo, anzi lo faccio vedere io, Gerlando, se vuoi seguirmi con la tua camera per vedere il libro, questa raccolta, si chiama Riflessi, ci sono diversi poeti, tra cui appunto Carmelo Portera. E noi abbiamo anche l'audio di 2 poesie, ne facciamo sentire una se Piero è d'accordo, e così ci rendiamo conto insomma sia di quello che scrive Carmelo Portera, ma anche di quella che è poi la recitazione e le parole usate in questa poesia. Vai con l'audio allora, della prima poesia, grazie. Luce dei miei occhi, riflesso del cielo, ricchezza della mia vita, mio profumo personale. Quando sei arrivata, io non c'ero, ma quando ti ho vista, sono stato trafitto da una luce immensa, mio ossigeno della tua bellezza. Tu, amore mio, sei arrivata e noi tutti siamo partiti. Che ha, grazie a Riflessi, ha recitato la tua poesia. Questa è una piccola poesia, che è la più piccola che è nel contesto del libro, però una poesia che parla di amore, per me è una poesia che parla di... Praticamente questa stai ragazza... emozionando? Sì, un pochino. Questa ragazza è mia nipote. Quando questa poesia l'ho scritta mentre stavo male, perché tutti erano a vedere mia nipote, che era la mia prima nipote. Che nasceva. E io stavo male a casa, e quella notte stessa ho scritto la poesia. Bene, questo è Carmelo Portera. Ritorniamo al Club Service Chiaramonte, dicevamo già al lavoro nel suo anno di presidenza Enrico Fiorella, e proprio tra qualche giorno c'è un appuntamento importante sul campo della solidarietà, che è poi il pilastro portante del vostro essere, Presidente. Sì, una delle attività, infatti, ha detto bene, domani al Teatro Pirandello di Agrigento alle 19:30. Per domani è inteso giovedì alle 19:30. Giovedì 7, sì. 12. 19:30 Teatro Pirandello di Agrigento abbiamo organizzato una serata di cabaret con Doti e Totino per raccolta fonti vaccino contro il morbillo. È una, diciamo, delle campagne internazionali della nostra fondazione, proprio la lotta contro il morbillo. Basta dare 2 numeri. Attualmente ancora muoiono nel mondo più di 400.000 bambini, perché poi l'età è quella, la fascia, e a causa chiaramente del morbillo. Con un vaccino, una fiala di vaccino, si salva una vita umana. Quindi è, diciamo, un progetto internazionale. È internazionale, del mondo, ecco. Con precisione. Le dirò un'altra cosa, che la nostra fondazione ha un obiettivo, parlo fondazione a livello internazionale, di racimolare $200 milioni entro dicembre, da destinare alla vaccinazione dei bambini.
dicevo che la fiala del vaccino costa meno di €1, con precisione 0,80 centesimi di dollaro, e salva una vita umana. Ai 200 milioni che raggiunge la nostra fondazione, la fondazione di Bill Gates, il famoso magnate infatti americano, aggiunge altri 200 milioni. Quindi vi è un accordo fra la nostra fondazione e la fondazione di Bill Gates, e quindi noi ci siamo così mobilitati per spingere e aiutare. Quindi lo spettacolo di giovedì non è solo diciamo, riservato ai soci del è aperto a tutti, è aperto alla cittadinanza. Il contributo è €10 che va interamente per la lotta al morbillo. È una cosa interessante, grazie al Lions Club Chiaramonte, ma non è solo questa la vostra non è solo questa la nostra attività. Vuoi fare un piccolo resoconto di quelli che sono stati questi mesi di tua presidenza? Fino ad oggi noi ci siamo mossi in questa solidarietà che sarà domani mattina, poi abbiamo fatto delle opere di sensibilizzazione, di prevenzione. La settimana scorsa, con precisione a San Leone, nell'ambito della settimana internazionale della lotta contro il diabete, anche la malattia che è una delle cause principali della mortalità, e che il diabete sta anticipando anche nell'età. Ci sono molti bambini già in età pediatrica infatti che malati di diabete, e quindi abbiamo fatto un'opera di sensibilizzazione e di prevenzione del diabete attraverso l'attività fisica, perché chiaramente l'attività fisica è indicata proprio nei soggetti affetti da diabete, e questo attraverso la collaborazione con una serie di associazioni sportive ciclistiche. Quindi abbiamo fatto un mix di camminata, passeggiata in bici e anche una società di roller, di pattinaggio agrigentina che con entusiasmo ha partecipato a questa manifestazione. Quindi a San Leone avevamo più di 300 persone fra bici, pattini, a piedi, cosiddetta la passeggiata della salute. In collaborazione con la Croce Rossa abbiamo effettuato anche lo screening glicemico. Più di 100 persone, quasi 200 persone, sono sottoposte allo screening glicemico. A questo, altra attività che abbiamo già realizzato, campo culturale, abbiamo istituito un premio cosiddetto, definito primo premio scrittura creativa Lions Club Agrigento Chiaramonte. Abbiamo premiato giovani scrittori, non solo anagraficamente. Lo scopo chiaramente è quello di valorizzare i nostri giovani scrittori, con una manifestazione che abbiamo tenuto alla Casa San Filippo, al parco archeologico della Valle dei Templi. Casa San Filippo, dico bene, no? Casa San Filippo. Infatti abbiamo premiato 7 autori, abbiamo creato anche un premio speciale per le pari opportunità, premiando la scrittrice Esther Rizzo. Ha pubblicato un paio di opere, Camicette bianche e le 1000, quindi una donna che è impegnata nel campo delle pari opportunità. A proposito di pari opportunità, altra attività recente, la giornata internazionale della violenza contro la donna, là presenti, un impegno in collaborazione, questa volta con il comune di Porto Empedocle. Su invito del comune di Porto Empedocle abbiamo donato un alberello, un melograno con precisione, che sta a significare un po' il simbolo sia della fertilità, il fiore rosa, il frutto rosa, i grani in sé. In collaborazione, ripeto, con il comune, partecipazione anche della scuola Pirantello, e abbiamo donato l'albero, una targa a ricordo delle donne vittime della violenza, e in più una novità: abbiamo intitolato l'aiuola ad una scrittrice, quindi definiamo la toponomastica al femminile, una novità
quasi tutte le strade o diciamo piazze, insomma, giardini, qualcosa c'è, ma siamo andati sul rosa anche questo, legandolo sempre al discorso della violenza sulle donne. Complimenti al Lions Chiaramonte. Allora, dottoressa... Sì, scusi, tenevo a precisare che è stata intitolata ad Artemisia Gentileschi, che è una pittrice del Seicento di scuola Caravaggio, donna che all'età di 18 anni è stata violentata dal suo maestro, e nonostante, pensiamo, siamo nel Seicento, quindi la donna già di per sé sulle arti non era tenuta granché in considerazione, poi una donna che ha subito anche uno stupro, quindi una violenza, e nonostante questo lei è riuscita ad affermarsi artisticamente e oggi è molto molto apprezzata. Bene, ripeto ancora, complimenti al Lions Chiaramonte. Allora, dottoressa Landolina, vuole iniziare a trainarmi in questo suo lavoro, insomma? Volentieri. Mi devo distendere sul lettino di psicanalista per... No. Ecco, iniziamo da là. Dico, non è questo? Sì, iniziamo proprio da là. Magari possiamo cominciare per fare capire un po' qual è la differenza tra uno psicologo e un coach. Io non sono psicoterapeuta e non sono psicologa. Ovviamente nel coaching, nel mental coaching, si parla di mente umana, quindi di psicologia, non però nel senso degli psicologi. Diciamo che la differenza sostanziale tra le due discipline, tra le due professioni, è che uno va dallo psicologo se ha un malessere, un problema nel presente e vuole capire, guardando al passato, dove è nato il problema, come è nato il problema. E va benissimo così se quello è il bisogno, insomma, capire come è nato. Invece una persona si rivolge a un coach se ha un problema nel presente o anche solo una situazione che vuole migliorare o un obiettivo che vuole raggiungere, e quindi vuole capire da oggi come facciamo, guardando al futuro, per risolvere e per migliorare la situazione. Quindi è proprio un'impostazione completamente diversa. Come dico sempre, cioè non per forza ci deve essere uno stato patologico, no, assolutamente. Infatti io non curo patologie, eccetera, no. Diciamo che come dico sempre, l'esempio che faccio sempre è come se in una stanza, immaginate che in una stanza c'è il camino acceso, c'è il fuoco acceso, e tu vuoi spegnere quel fuoco. Diciamo che vai dallo psicologo, facendo la metafora, se vuoi capire com'è che il fuoco si è acceso, se nessuno non c'era. Invece vieni dal coach se vuoi capire come faccio a spegnerlo. Quindi se il tuo obiettivo è spegnere il fuoco perché in quella sala c'è caldo, non ti interessa sapere com'è che si è acceso, ti interessa sapere come fai a spegnerlo. Certo. Quindi quello che faccio io è appunto sviluppare queste capacità mentali. E perché serve? Se volete partecipare posso farvi una piccola dimostrazione. Se non dura molto, sì, perché no? No, non dura molto, sì. No, pochissimo. Allora, semplicemente se possiamo anche... Psicanalizziamo delle cavie. Per fare capire a cosa serve potenziare la mente, perché diciamo che da un lato io, quali sono, diciamo, le situazioni in cui intervengo io? Intervengo quando o hai chiaro cosa vuoi fare e non sai come farlo, e allora troviamo magari la strategia, potenziamo le capacità, o se c'è confusione magari non si sa cosa si vuole fare, quindi chiariamo, tiriamo fuori i valori, cosa è importante, eccetera. O proprio per potenziare e allenare la mente. Quindi se volete basta semplicemente, se possiamo alzarci, chiedo il permesso, se possiamo metterci giusto davanti. No, ci sono i microfoni. Alzarci in piedi non possiamo, d'accordo, neanche solo lei può. Io mi perfetto, allora lo faccio solo con lei. Posso alzare, magari facciamo il campo largo, Piero, sì. Allora, si mette semplicemente qua. Non mi fa svelare dei segreti, no? No, assolutamente no, non sono un ipnotista, no, semplicemente allora, giusto per fare un check, sì. Se può aprire il braccio e fare un giro per vedere che non prenda niente dietro, giusto perché deve... Ok, può girarsi, perfetto, non batte niente. Ok, allora. L'importante è che stia fermo con i piedi ben radicati e solamente con il busto gira fin dove può arrivare e memorizza il punto più lontano dove arriva, tenendo i piedi fermi, quindi muovendosi dal bacino in su, semplicemente gira il braccio con il dito, sì. E memorizza fin dove arriva, o il punto dove arriva, dove vuole lei. Se muove il braccio destro logicamente certo. Girerà verso all'indietro, dall'altra parte, dall'altra parte, così al contrario.
Ok, arriva fino a là, perfetto. Adesso, se vuole gentilmente chiuda gli occhi e immagini di avere il corpo di gomma, come se avesse il corpo assolutamente flessibile, in modo che possa girarsi completamente. Ha memorizzato dove è arrivato poco fa, vero? Sì. Perfetto. Adesso immagini come se fosse un cartone animato. So che è difficile magari in questo contesto, però lei sicuramente ci può riuscire. Immaginando di avere il corpo di gomma, immagini ancora di girarsi, non lo faccia, solo mentalmente. Immagini di girarsi e di arrivare al punto dove è arrivato poco fa e superarlo di gran lunga. Ok, adesso lo supera così tanto che si avvolge su se stesso, ritorna al punto iniziale e continua a girare fino a superare una seconda volta quel punto lì. Benissimo, vedo che lo sta immaginando. Proviamo ancora una terza volta, quindi si sta avvitando ancora su se stesso, tanto ha il corpo di gomma e non si fa male, però supera il punto dove era arrivato. Perfetto. Adesso si svolge, si srotola e torna di nuovo come era prima. Perfetto. Apra gli occhi e di nuovo con la mano si giri e vediamo un po' dove arriva adesso. Si giri di nuovo come prima. Si giri. Perfetto. Ha superato il punto dove era prima? Di poco. Di poco, ok. Sì. Questo succede probabilmente perché c'è l'imbarazzo della telecamera. Comunque ho memorizzato e c'è almeno dove era prima, ok. 15-20 cm in più. Perfetto, questo con un pochino di stretching si può migliorare anche. Certo. Va bene la mente, va bene anche il fisico. Vabbè, ci vuole anche il fisico. Esatto, quindi intanto grazie per la prestazione. No, assolutamente. Generalmente consideri, quando facciamo fare questo allenamento, e mi è capitato anche con i ragazzi, insomma con gente di qualsiasi età, di qualsiasi stazza fisica, sinceramente, il risultato finale è che immaginando prima di superare un ostacolo, siccome il cervello non distingue tra reale e immaginato, questa è una delle kick del cervello, immaginandolo prima già il corpo si predispone per seguire le istruzioni che dà il cervello. E questo è un modo per farvi capire come potenziare, a cosa serve potenziare la mente, perché magari non pensava, c'è gente che ha superato il limite di buoni 40 centimetri, indubbiamente, poi magari forse provatelo anche a casa con la voi. Mente, ma non con il corpo, perché non ce la facevo più a girarmi, ecco. No, con la mente sicuramente lo ha superato, perché si è avvitata e si vedeva guardandola. Con il corpo l'ha superato ancora di più. È anche vero che dietro di lei c'è uno sfondo blu, per cui memorizzare un punto è più difficile. Io avevo memorizzato qua. Allora l'ha superato più la linea, poi sono arrivato. È arrivato fino a là, esatto, sì. Esatto. Quindi questo è quello. Oppure per esempio, questo appunto come vi dicevo è per far capire a cosa serve potenziare la mente, perché la mente è meravigliosa, davvero. E che a volte spesso non la sappiamo usare perché non ce la insegnano, e quindi sembra quasi che ci sia... Sono sempre teorie che dicono che noi sfruttiamo il 25, il 28, il 30, il 19, cioè, sì, il 10, delle potenzialità che abbiamo, insomma. In realtà... sono dei numeri un po' che, sì, esatto, che variano. Esatto, in realtà infatti non è una cosa così ben definita, diciamo, e ci sono pareri discordanti su questo. Quello che è certo è che è veramente molto potente la mente, è veramente meravigliosa, impara molto in fretta, molto più di quanto noi immaginiamo, ed è semplicemente questione di conoscere i meccanismi e saperli sfruttare, cioè dare frutto a quei meccanismi a nostro favore. O per esempio, se per esempio vi chiedessi, ve lo dico anche a voi in sala, se vi chiedessi di dirmi in 20 secondi 50 parole che non contengono la L, qualcuno di voi ci riesce? Volete provare? Credo di no. Nessuno? Credo ok, in 20 secondi 50 parole che non contengono la L sembra impossibile, giusto? Ok, però ma se vuoi puoi. Se vuoi puoi, esattamente. E se sai puoi, se sai come fare, perché nel momento in cui vi dico basta contare un vocabolario, oppure basta conoscere la strategia, cioè se io le dico basta contare da 1 a 50 nessun numero di quelli esatto, quindi questo significa, ma quella è una scorciatoia, però non è una strategia è una strategia, perché io ho detto parole, i numeri sono parole, quindi voglio dire, quello che sembra impossibile, quando hai una strategia e sai come farlo, riesci a farlo.
E questo è quello che è un argomento che veramente ci coinvolge. Bene, ritorniamo alla musica, o meglio, dobbiamo andare alla musica perché ancora abbiamo solo parlato con la professoressa Enzala, con la dirigente Casà. Allora, professoressa, questi ragazzi, insomma, li avete scoperti, avete visto che oltre a voler diventare dei bravi cuochi o dei bravi maître o comunque dei bravi camerieri, hanno anche delle altre qualità come quelle musicali e canore, quindi abbiamo deciso di mettere su una... Intanto vorrei ringraziare la professoressa, non sono stata l'unica a guidare i ragazzi, anzi la vera scoperta, il vero talent scout non spetta a me ma alla professoressa Carmela Dispenza, perché è stata lei ad individuare, diciamo, i ragazzi. Poi io li ho seguiti, pur non essendo una musicista, in questo percorso che è stato molto breve. Poverini hanno avuto pochissimo tempo per provare, ma sono stati davvero in gamba. Hanno partecipato al Festival della canzone siciliana, questo festival del Centro Guttuso con Stefano Tesè, il maestro Stefano Tesè e altri ovviamente grandi nomi della musica all'interno di questa giuria. I ragazzi hanno ricevuto una targa della quale sono tanto orgogliosi e sono stati davvero bravi perché hanno portato in scena sul palco un testo di Carmen Consoli, che anche lei grande ovviamente esponente della canzone siciliana, e questo testo si intitola A Finescia. Contenta anche sicuramente la dirigente, professoressa Casà. Sì, certo, io un po' per freno in determinate attività. Perché? Perché all'interno della scuola abbiamo tante richieste, pertanto mi sono sentita coinvolta in qualcosa che avevo frenato. Cioè, questa è una confessione che sto facendo. Diciamo, loro, al di là del fatto che avevo detto abbiamo tante cose da portare avanti, tra cui progetti, un progetto che faremo qua anche su questa, diciamo, con TVA, sulla dispersione scolastica, per recuperare un po' anche, diciamo, la lingua. È un progetto di lingua italiana, vediamo come possiamo fare. Abbiamo tante cose in cantiere, pertanto io quando erano venute a propormi questa cosa, ma loro si sono, come dire, volevano fare questa cosa a tutti i costi, e poi io mi sono trovata coinvolta a dire, hanno fatto bene, diciamo, a volte a un po' ad insistere su queste cose, perché i ragazzi, mi sono accorta che hanno proprio uno spirito, questa voglia artistica che si esprime sia in cucina sia anche quando servono, perché noi abbiamo anche delle performance non solo teatrali ma anche culinarie, ma anche come arte come si dice dalle nostre parti, portare un carico, no? Ecco, hanno portato, ma più che altro la soddisfazione è che loro sono stati così coinvolti che sono venuti l'altro giorno con la loro, diciamo, ingenuità data dall'età, e mi fanno: preside, noi vogliamo fare a Natale una performance, che fa? Ci dà l'autorizzazione di andare all'auditorium a provare? Come dico sempre no, perché l'auditorio significa aprirlo, i ragazzi escono e non c'è chi poi realmente comporta altre cose. E questa volta mi hanno fatto dire sì subito, perché ho visto con quanto entusiasmo loro, diciamo, esprimono questa loro passione artistica, che non è data solo dalla musica, è data dalla voglia di esprimere. Infatti questi ragazzi che in cucina sono bravissimi, ma sono tutti bravi i nostri ragazzi, perché quando io sono in rottura con la cucina per il carattere mio, magari con la poesia, col canto, mi diletto. Sì, purtroppo sono sbagliata in quell'istituto probabilmente, però cerco di... Io mi ricordo una volta, questa è una cosa che magari esprimo così, mio figlio venendo dall'università e io dovendo cucinare, a preparare qualcosa di prima, mi fa: mamma, ma che fai dall'orto alla tavola, forse? Pertanto, però mi sono accorta che i piatti li presentano così bene sti ragazzi, che ci vuole anche arte in tutto, cioè anche questa espressione dell'arte loro a 360 gradi, ecco, la esprimono anche in sia nella musica, sia se devono fare un cartellone, sia se devono fare... Pertanto sono stata
io dico, oggi il mestiere nostro di dirigente scolastico è una riflessione che faccio, è duro, perché? Dice lei che sta dicendo, allora non ci mette passione, perché siamo presi dalla burocrazia e quindi la scuola, io fino a 5 anni fa arrivavo a scuola col sorriso. Cioè vedevo, ora invece deve fare quadrare i conti, deve non è più che altro come conti, perché cozza un po' con l'edilizia scolastica, della sicurezza, tutte queste cose qua, ma anche la burocrazia, scrivere, digitare, anche se ci aiuta anche il discorso, però se c'è un blocco dovuto ad internet oppure è un blocco, noi siamo bloccati per mezza giornata e quindi la corsa che abbiamo fatto, però dico io, quando la mia presidenza è sempre aperta, il sorriso me lo fanno venire solo quando vengono i ragazzi, anche con la loro ingenuità dettata e passa tutto. E passa tutto. Bene, allora accogliamo questi ragazzi. Professoressa, li vogliamo presentare mentre che loro entrano? Sì, volevo dire soltanto che abbiamo fatto una piccola analisi del testo e abbiamo scoperto che Carmen Consoli ha scritto questa canzone pensando di essere alla finestra e ad osservare, a fare uno spaccato di questa società, per cui molto bello anche il primo dialogo che si crea tra Turi, che è questo nuovo arricchito, e Giusy, che si fa chiamare così la sua donna, che prima si chiamava Giuseppina, sono dei nuovi arricchiti e parlano ormai un linguaggio diverso, non è più dialettale ma italiano maccheronico o italiano regionale di Sicilia, e abbiamo fatto anche un'analisi del testo in questo senso. Li presento subito, sono Elison Nicoletti alla voce, Diego Salvaggio alla chitarra. Volete disporre nel mentre? Sì. Diego Salvaggio alla chitarra solista, Tommaso Muscarà alla chitarra e Alessio Monachino alle percussioni. Ecco qua, sono pronti. Se siamo pronti anche in regia possiamo andare con l'esibizione dei ragazzi dell'Istituto Gallo in questa meravigliosa canzone di Carmen Consoli. Panna, panna, taglio
era castato, unni turchi, ebrei, cristiani, si stringe uno la mano, tanto si pensava che la diversità e ricchezza, tempi di bigizza e di poesia, d'amore e di saggezza. So qua statua ieri, oggi forse che potessi ritornare, se troviamo semi buono di piantare, da sta terra e fuoco e mare. Oggi sento che mi parla un cuore, dici che le cose stanno per cangiare. Chi sapete di italiani, una vita a cui pensare, almeno un po' potete fare, e da venire a ballare da quattro sauri e ne scegli giusto per sbagliare. Io ci dico con piacere, c'è qualche danza sceusa cavoli. Voglio ricordarli io, Alison Nicoletti, Diego Salvaggio, Tommaso Muscarà, Alessio Monachino. Bravissimi, veramente. Dirigente, lei non è che deve dargli l'auditorium per fare le prove, cioè glielo deve affidare completamente, glielo dà loro se lo gestiscono loro completamente, ho detto bisogna chiedere. Ho detto proprio questo, Alison, devi controllare tu tutto perché la responsabilità è tua e responsabilizzare i ragazzi è importantissimo. Io sono un po' emozionata a vedere questi ragazzi stasera esibirsi perché diciamo che all'interno del loro essere ognuno ha il proprio problema e uscire fuori da questi problemi, perché magari voi li avete visti esibirsi, danno l'impressione di essere dei ragazzi, invece io credo che in ognuno di loro abbiamo avuto anche degli scontri negli anni passati con Alison, scontri diciamo sì, una dialettica di crescita e di vita, però sono emozionata perché alla fine dico al quinto anno guarda un po' che tipo di ragazza poi alla fine la professionalità alta dei docenti, la professionalità alta dei docenti è riuscita a farli diventare. Professoressa Sensaro, volevo dire una cosa? Sì, volevo aggiungere una piccola cosa, l'analisi testuale è assolutamente tutta dialettale, è stata portata anche, è stato molto bello parlare di questi dialoghi che ci sono all'interno della canzone, forse il testo non era ben comprensibile. Oltre a questa parvenue, questa donna che passeggia per la strada e dice al suo arricchito imprenditore che vorrebbe un lemon soda piuttosto che la vecchia brioche con la granita che un tempo usava mangiare, c'è un altro passo di questa canzone che è molto forte perché è il prete che sta facendo l'omelia e di colpo mentre sta rimproverando i peccatori, riportandoli al monito della serietà, dei peccati della carne che non si devono fare, di colpo si ferma perché arriva questa grande macchina con questo grande boss della zona che scende dalla macchina e di colpo il prete si sbriga in 448 con l'omelia perché Sua Maestà deve fare la comunione. Quindi c'è anche un passaggio, se vuoi, legato a più forte, diciamo, a livello, ma certo, la canzone si chiude con un monito e una speranza. Con una speranza si chiude la canzone, quella che è questa. La Sicilia è stata sempre diciamo, terra di diversità, è stata sempre dominata da diverse
insomma abbiamo subito diverse dominazioni, la nostra è stata sempre una terra di ricchezza perché è stata diversa, differente, e questa è la speranza della canzone finale, anche la mia, quella che si possano spargere i semi migliori per poter tornare alla floridità che è la ricchezza della Sicilia. Non una semplice canzonetta, ma dal significato profondo. Bravi, bravi ancora. E a proposito di Sicilia, tanti anni fa anche la Sicilia è stata una protagonista di un momento importante della storia, anche l'Agrigentino, la costa agrigentina è stata interessata dal famoso sbarco degli americani, una ricostruzione, una ricerca, anche come diceva prima, con alcune cose che forse non erano venute a galla, e questo è il senso del tuo lavoro, Calogero Conigliaro. Sì e no, perché il mio lavoro con il libro I Corsari del Terzo Reich e i segreti di Aschi è appunto un lavoro un po' più complesso, perché per la prima volta viene ricostruita la storia delle motosiluranti tedesche nel Mediterraneo, e quindi si va anche a un periodo precedente quello dello sbarco alleato in Sicilia. Queste motosiluranti arrivano dal dicembre del 1941 fino poi allo sbarco alleato in Sicilia, in cui usciranno la notte per attaccare la flotta alleata che sta per sbarcare, ma questo attacco non può avvenire perché il mare è mosso e con queste motosiluranti lanciare siluri contro la flotta alleata non è possibile. Quindi è la storia anche dello sbarco alleato in Sicilia, dello sbarco a Licata, poi della battaglia di Agrigento, poi anche della presa di Porto Empedocle, ma è anche la storia di queste motosiluranti tedesche che durante tutta la guerra nel Mediterraneo, quindi soprattutto sono utili a fermare i convogli alleati che tentano di attraversare lo stretto di Sicilia e poi minano le acque intorno a Malta. Se ne è parlato poco della guerra marittima nella seconda guerra mondiale in questa parte sud del Mediterraneo. E se ne è parlato poco per un semplicissimo motivo, perché questa flottiglia di motosiluranti era appunto, è successo un paradosso. È successo che il comandante di questa flottiglia ha scritto un libro che si chiama Africa a flottiglie, e non è casuale la parola Africa, perché loro poi da Porto Empedocle si spostarono a Derna, a Marzamatruk e fino a pochi metri dal fronte di El Alamein, perché erano al seguito di Rommel. E quindi che cosa è successo? È successo che in Germania la storia di Porto Empedocle era conosciutissima, perché c'era un bestseller di 400 pagine che parlava di questa flottiglia, però questo testo non è mai stato tradotto in italiano prima che io, con la mia buona volontà, abbia fatto tradurre, perché io il tedesco non lo parlo, le pagine di Africa a flottiglie. Poi è uscito nel frattempo un nuovissimo libro inglese che parla sempre di questa flottiglia tedesca nel Mediterraneo, e da lì è venuta una ricostruzione di queste battaglie nel Mediterraneo che avevano come epicentro Porto Empedocle. Poi io da anni, insieme alla mia associazione, a Peppe Todaro... Scusa, non è una situazione marginale allora, dico. Questo è il primo libro in Italia con una casa editrice nazionale, la Legghi, e insieme alla Mursia le maggiori case editrici italiane che si occupano di storia militare, che ricostruisce la storia delle motosiluranti nel Mediterraneo in italiano. Di questa flottiglia che ha fatto tantissimo danno agli inglesi e poi anche agli americani non c'è nulla, ed era la motivazione per cui Porto Empedocle subiva feroci bombardamenti dalle aviazioni anglo-americane. Io ricordo che nel 2010 Porto Empedocle ha avuto il riconoscimento della medaglia d'argento al merito civile per le vittime della seconda guerra mondiale. Ha avuto oltre 100 vittime Porto Empedocle, quasi tutte civili, durante 3 anni di bombardamenti. Quindi è stata la ricostruzione di questo periodo bellico e poi la ricostruzione anche del sabotaggio della base, perché gran parte delle batterie della Milmart e anche un treno armato della Marina è stato sabotato prima dell'arrivo degli americani, e questo è uno dei grandi misteri dello sbarco alleato in Sicilia, insieme al concomitante sabotaggio della base di Siracusa Augusta, che invece è stato molto più famoso. E qui entra la seconda parte del tuo lavoro, ovvero i segreti di Aschi. Sì, diciamo che sono andato ad approfondire questa vicenda, e posso dire di aver approfondito questa vicenda non solo per quelli che non ne capiscono niente come me. Chi era Aschi? L'operazione Aschi era l'operazione in codice dello sbarco alleato in Sicilia, cioè Eisenhower chiamò insieme agli altri comandanti operazione Aschi lo sbarco alleato in Sicilia, e lì
bisogna dire che il metodo che ho utilizzato è stato quello della ricerca storica presso l'ufficio storico della Marina e l'ufficio storico dell'Esercito, e ho avuto accesso ai documenti che parlavano poi di questa inchiesta che si fece sul comando Marina di Porto Empedocle, che si era ritirato prima dello sbarco alleato in Dal punto di vista storico, perché è più importante, o comunque si è data più importanza allo sbarco di Anzio e non a quello avvenuto in Sicilia? Allora, dobbiamo capire fondamentalmente che ecco, io non posso anticipare, non voglio anticipare per non togliere piacere a chi legge il mio libro, quello che c'è scritto nel mio libro, però come ho già detto durante un'intervista al vostro telegiornale, il mio libro inizia come libro di storia, ma non finisce come libro di storia, finisce come thriller, perché dalla documentazione dei servizi segreti americani e dalla documentazione italiana, a cui sono state innescate una serie di testimonianze del figlio del comandante della Milmart, di Andrea Camilleri e di altri, si arrivano a una serie di possibilità che lasciano oggettivamente il dubbio. La cosa più probabile che è successa in quel momento storico è che io ricordo che in quel momento noi eravamo alleati della Germania, ma la cosa più probabile, su questo in Italia per ovvie ragioni si è steso un velo pietoso, soprattutto in conseguenza all'8 settembre che poi avvenne, che fu qualcosa di ancora peggiore. Ricordo che le nostre truppe non ebbero ordine di combattere i tedeschi, il re scappò, abbandonarono i comandi militari, e diciamo che l'antipasto, visto che parliamo di un alberghiero oggi qui, diciamo che l'antipasto era successo in Sicilia, probabilmente perché dalle mie ricerche si evince la possibilità che la monarchia avesse già deciso di arrendersi agli alleati mentre era in corso lo sbarco alleato in Sicilia, e probabilmente la monarchia aveva già deciso di arrendersi agli alleati prima ancora dello sbarco di Pantelleria. Senza svelare niente, come c'entra il maestro Camilleri in questo tuo contesto? Camilleri in Sicilia è come Cucciosino, c'entra sempre. No, la parte divertente di questa vicenda è che questo è un grande giallo, perché era stato quasi dimenticato quello su Porto Empedocle, quello di Siracusa Augusta invece era molto più conosciuto, ed è che Camilleri si trova lui questa volta in un giallo ed è lui a essere tra virgolette interrogato, intervistato, e ha dato un suo ricordo importante. Perché suo padre era ispettore portuale del porto di Porto Empedocle. Con la seconda guerra mondiale fu militarizzato e il comandante della Marina, insieme agli altri ufficiali della Marina, che allora comprendeva anche la capitaneria di porto, ma erano due cose un po' separate, perché il comando Marina si trovava alla torre di Carlo V, la capitaneria di porto si trovava all'attuale tenenza di finanza. E queste persone andavano tutti a mangiare a casa di Camilleri. Inoltre Camilleri era parente del podestà, ironia del destino, lui che rosso, insomma, che poi diventò rosso, proprio in quegli anni diventò rosso, anche perché lui racconta in altri libri, non nel mio, che ebbe una pessima esperienza, se non sbaglio, con Varinacci, proprio a livello fisico, durante un meeting della gioventù fascista, della gioventù universitaria, forse ricordo bene, e quindi lui il fascismo lo aveva mal digerito nell'ultima parte finale. E poi dicevo, lui conosce, era parente anche del comandante della batteria Glena. Sull'altopiano Lanterna, dove ora ci sia la villa Crescente, c'erano le batterie antiaeree e antinave della Milmart. La Milmart era la milizia artiglieria marittima, e lui conosceva di persona tutte queste personalità, tra cui anche lo stesso comandante. E quindi ecco perché Camilleri c'entra, perché conosceva tutto. Conoscere di più e scoprire tutto questo miscuglio storico, ma anche di ricerca particolare fatto da Calogero Conigliaro, può farlo nel libro che lui ha scritto, I corsari del Terzo Reich e i segreti di Asch. E a proposito di libro, anche la nostra coach ha scritto un libro. Sì. Spiega come... Sì, esatto. Come uscire fuori le cose che abbiamo dentro? Anche sì, e come sviluppare, come essere più felici. Il titolo infatti del libro è Essere felice è una parola, perché parla di come gestire i pensieri, i comportamenti e le emozioni attraverso il linguaggio. Perché quando si è felice poi tutto sembra che si risolve subito, insomma. Assolutamente, il problema è quando uno non crede di non essere felice o non si sente felice, anzi che sembra che invece tutto vada storto. E invece io parto, diciamo, dal linguaggio, come stavo accennando prima, perché fondamentalmente nasco come linguista,
sono sempre stata appassionata di comportamenti e linguaggio e ho scoperto che spesso, molto spesso, le persone usano delle metafore che poi si trasformano in sintomi, purtroppo. Come per esempio, giusto per il primo che mi viene in mente, non so, chi dice che non ha neanche il tempo di respirare, normalmente parla molto velocemente e quasi non prende fiato neanche quando parla, e tu dici ok. Quindi lì è un po', è nato prima l'uovo o la gallina, come spesso mi dicono, però magari dicono così perché vivono, diciamo che il linguaggio influenza i comportamenti e viceversa. In questo libro spiego appunto come gestire i comportamenti e i pensieri partendo dal linguaggio, quindi partendo dalle parole che usiamo, sia per descrivere la realtà che viviamo, sia le parole che usiamo nel nostro dialogo interno quando parliamo con noi stessi, perché le parole, diciamo, sono, a parte che il nostro distintivo, cioè quello che ci distingue dagli animali, la parola, è un modo immediato, semplicissimo per cambiare la percezione delle cose che abbiamo, tant'è vero che molti agenti immobiliari una casa piccolina la descrivono come accogliente e cambia la percezione, giusto? Questo è giusto per capirci. Usare gli aggettivi. Esatto, e poi diciamo, cioè, banalmente la parola giusta al momento giusto può aiutare tante persone, invece le parole possono anche ferire, come sappiamo, quindi dalle parole che usiamo dipende ovviamente anche la qualità della realtà che viviamo. E infatti prima Calogero parlava di sabotaggi a livello di guerre, insomma, invece qua nel libro aiuto a superare gli autosabotaggi, cioè tutti quei pensieri che ci facciamo che ci portano a limitarci, quindi magari ponendoci delle domande più funzionali, più intelligenti, intese nel senso che ci aiutano a progredire, a andare avanti. Infatti volevo anche approfittare per invitarvi, insomma, a un workshop che terrò il 16 dicembre ad Agrigento al Vento di Primavera, dove è un'intera giornata dove mettiamo in pratica uno dei capitoli del libro, andiamo ad approfondire e facciamo proprio degli esercizi molto pratici per aiutare, per gestire i fatti, cioè per migliorare i comportamenti verso i fatti, cioè quando le cose non vanno come vorremmo che vadano, insomma, cosa si può fare, come si può reagire alle interferenze della vita quotidiana, perché essere felici, questo ci tengo a dirlo, essere felici non vuol dire non avere problemi, vuol dire saper reagire al meglio ai problemi, cioè diventare una persona migliore grazie ai problemi. Esatto, cioè significa vedere problemi. Ci vuole allora avere un contatto diretto in questo workshop, sì. Può senz'altro iniziare eventualmente poi a sfruttare il coach, no? Assolutamente, certo, sì, potete, insomma, io sono anche su Facebook, poi insomma chi vuole può iscriversi, ormai può si trova sicuramente subito la strada. Assolutamente. Bene, grazie. Prima di avviarci alla chiusura, siamo già quasi arrivati alla fine del nostro tempo, volevo ancora coinvolgere Carmelo Portera. Dicevamo di queste sue poesie, di questa esperienza primordiale che poi si è tramutata proprio in vero e proprio lavoro. So che ci hai portato anche un altro audio, ecco, di queste tue poesie inserite in Riflessi. Sì, c'è una poesia che si chiama Ritardo poesia del mio momento, un momento storico per me perché vedevo che il mondo cambiava, ma cambiava in peggio. Non riuscivo a scrivere perché quando scrive mi piace scrivere la verità, ma non mi piaceva parlare di orrori. E in questa poesia mi ribello con me stesso, con il mio cuore e dico delle cose che poi alla fine si capisce perché. Bene, allora abbiamo il secondo contributo dell'attore di Riflessi per la poesia di Carmelo Portera. Prego la regia di mandarla in onda. Poesia del mio momento. Ancora oggi prevale in me la poesia, da quanto tempo vivo di essa. Il cuor mio è infranto, triste, spezzato, calpestato di vita oscura. Esci in me, o Fausta eterna giovinezza, sterminata di cattive angosce, è l'un momento mio. Accresci in me una nota o qualcosa di dolce e bello che mi faccia ritrovare me stesso. In questo globo non trovo più naturalezza, ho amato sempre la semplicità.
Oh cuore mio, non parli più come un tempo, non batti gioioso. Le cattiverie della vita ti fan tacer la verità. Te ne supplico, ribellati al mondo infame, che per un momento ancor noi ci ritroviamo. Bene, grazie alla poesia di Carmelo Portera e siamo arrivati alla fine del nostro programma, del nostro appuntamento. Non so se ci sono i ragazzi, professoressa, ci sono tutti? Sì, li vuoi chiamare per il saluto finale? Insomma, anche loro sono stati protagonisti di questa nostra puntata di Target con la loro bella esibizione con la canzone di Carmen Consoli. Allora, lo sapete, se non lo sapete ve lo ripeto io, quando noi ci salutiamo non è che lo facciamo soltanto con dire grazie e arrivederci, no? Sarebbe troppo riduttivo e sarebbe anche troppo semplice. Dovete salutarci con un pensiero, con una frase, con una citazione, insomma un qualcosa che vi appartiene nel vostro lavoro, nel vostro essere. Naturalmente la positività è quella che ci deve contagiare e che deve segnarci la via, perché noi vediamo sempre il bicchiere mezzo pieno e quindi a prescindere da tutto, non so coach se è una cosa importante questa, vedere il lato positivo. Io sinceramente il bicchiere lo vedo sempre pieno, perché per metà è pieno di acqua, per metà è pieno di aria. Un passo in più allora, grazie di questa cosa. Bene, allora ragazzi, volete venire anche voi? Vi mettete solo da quella parte, così facciamo il saluto finale con i nostri artisti, in questo caso della musica e della canzone, ma poi per esempio loro siete voi di Sala, Elison? Sala, mentre Diego? Cucina, Tommaso? Cucina, Alessio? Cucina, va bene, diventerete, non lo so, grandi pochi? Sì. Come quelli della TV, no, quelli della TV sono un po', adesso sono più attori che grandi chef. Allora, grazie della presenza e della partecipazione a Target a Carmelo Portera, poeta. Il tuo saluto, Carmelo. Il mio saluto, io penso anche per i giovani che ho visto stasera, che sono stati bravissimi. Io dico una cosa, quando vedete che le condizioni intorno a voi non permettono di realizzare i vostri sogni, cambiate le condizioni, non cambiate i vostri sogni. Grazie a Gina Casà, dirigente scolastico dell'Istituto Gallo. Tutti i ragazzi possono raggiungere il successo formativo al di là delle loro vicissitudini umane, culturali, sociali, al di là delle loro provenienze, e nell'espressione della vita, dell'arte, in tutte le sfaccettature, musica, poesia, siamo qua in mezzo dei poeti, cucina, cioè l'arte che si manifesta nelle varie espressioni di vita. Quindi un grazie a questi ragazzi che sono, diciamo, l'espressione di tutta una scuola. Grazie a Carmen Insalaco, docente referente dell'Istituto Gallo. Vorrei ringraziare i ragazzi perché grazie a loro io da quando ho iniziato ad essere un insegnante ho iniziato ad imparare, quindi li ringrazio. Grazie a Enrico Fiorella, presidente Lions Club Agrigento Chiaramonte. Due cose, il nostro motto, we serve, noi serviamo, là dove c'è bisogno c'è un Lions. Grazie a Luana Landolina, mental trainer. Grazie a voi, io volevo dire che la felicità è una scelta consapevole e si può allenare, per cui ricordatevi che non è quello che ti succede, è come reagisci a quello che ti succede che fa la differenza, quindi meriti di essere felice anche tu. Grazie a Calogero Conigliaro, giornalista, ricercatore storico. Io vorrei ricordare anche che io insieme ad altri abbiamo fondato un'associazione culturale che si chiama Sicil Storia e che da anni ci occupiamo anche, a proposito, visto che ci sono i giovani, ci sono le scuole, ci occupiamo anche di memoria storica dentro le scuole. Lo scorso anno con gli istituti, le scuole medie di Porto Empedocle abbiamo ricordato la giornata dello Shoah e ci impegniamo a tenere vivo il ricordo degli orrori passati per ricordare il patrimonio storico lasciato dalle generazioni precedenti di questa democrazia, che per quanto sia ovviamente limitata, per quanto sia con le sue problematiche, però dobbiamo ricordarci sempre di quanto sia bello oggi il clima politico democratico rispetto agli orrori della seconda guerra mondiale. Grazie a Elison, a Diego, a Tommaso e a Alessio. Qualcuno vuole dire qualcosa? Chi è? Il portavoce? Tutti insieme ringraziamo la professoressa che oggi purtroppo non è presente
Per motivi anche suoi. E ringraziamo la preside che ci ha concesso il tempo, la struttura delle classi, anche l'auditorium, che ci ha concesso appunto di esprimerci in questo modo. Bene, mi raccomando, Harrison, sei tu adesso la responsabile dell'auditorium, va bene? Ti farà la carta. Grazie a tutti della vostra presenza e partecipazione e soprattutto grazie al nostro gentile pubblico che anche questa sera ha avuto la bontà di seguirci. Buona serata a tutti.